Ciao bambini, spero stiate tutti bene. Allora, questa mattina sono qui al nido e la maestra Elvira mi ha dato un libretto nuovo da leggere. Lo aveva preso per leggerlo insieme a voi, per raccontarvi questa storia nuova della piccola talpa. Facciamo così, dai, in attesa di leggerlo di persona. Siete pronti che la storia comincia? Attenzione, perché questa non la conoscete mica. Dai. La talpa viveva sottoterra. Le piaceva tanto la sua casa, tutta cunicoli e comode stanzette. Ma a volte si sentiva un po' sola, là sotto al buio. Tutte le notti Talpa metteva il muso fuori dal suo monticello per salutare le stelle. Poi andava a sedersi sulla sua roccia preferita e stava lì a guardare le belle luci palpitanti del cielo. Una sera, mentre era seduta sulla roccia, vide lo scintillio di una stella cadente e chiuse gli occhi per esprimere un desiderio. «Vorrei che tutte le stelle del mondo fossero mie», sussurrò. Quando riaprì gli occhi, Talpa restò a bocca aperta dallo stupore. Tutto intorno a lei c'erano lunghe scale a pioli che salivano al cielo. Talpa non ci pensò due volte. Correndo su e giù per le scale, raccolse le stelle a una e le portò nella sua casetta. Che meraviglia! Quella notte la tana era tutta illuminata dalle stelle. A Talpa piaceva così tanto, quella sua casetta piena di luce era meravigliosa, così bella che non voleva più uscire. Ma col passare dei giorni cominciò a sentire nostalgia della sua roccia preferita. Così una sera si affacciò fuori e non vide più nulla. Il cielo era tutto nero. Nel bosco c'era un cervo con le lacrime agli occhi. «Dove sono tutte le stelle?» diceva. Topolino scuoteva la testa abbacchiato. «Ai miei piccoli piace guardare le stelle quando gli canto la ninna nanna. E ora saranno così tristi!» «Le stelle mi aiutavano a ritrovare la strada», disse Volpe. «Dove saranno finite?» mormorò Orso. «Ho cercato ovunque», disse Buffo, «ma sono sparite tutte». Talpa ci rimase male. Non immaginava che anche gli altri animali amassero tanto le stelle. Era così triste e mortificata che scappò a nascondersi tra gli alberi. Cammina, cammina, giunse nel folto del bosco. «Che cosa ho fatto?» continuava a pensare. Poi vide un luccichio tra gli alberi. C'era una stella in una pozzanghera. Mandava una luce pallida e smorta. Che fosse la sua stella cadente? Talpa si chinò a guardare. «Oh, come vorrei non aver mai preso le stelle», mormorò. E la stella cominciò a palpitare. Apparvero improvvisamente tante scale. Talpa non ci pensò due volte. Prese la stella e tornò di corsa al bosco. «Mi dispiace», gridò. «Le stelle le ho prese io, le volevo tutte per me, ma adesso so che sono di tutti e le rimetterò al loro posto». «Ti aiuto anch'io», disse Cervo. «Ti aiutiamo tutti», dissero Topolino, Orso, Volpe e Gufo. Lavorarono tutta la notte su e giù dalle scale a una e rimisero le stelle al loro posto. Per ultima Talpa sistemò la piccola stella cadente in un punto del cielo, proprio sopra la sua roccia preferita, quella che amava tanto. Da allora la stella brilla lassù, più luminosa che mai, e tutti gli animali del bosco possono godersi lo spettacolo perché è più bello guardare le stelle in compagnia degli amici. Ecco bimbi, bella vero questa storiella?
Anche a Talpa poi ha capito che piace stare insieme agli amici. Anche a noi piace tanto stare insieme a voi. Speriamo di rivedervi presto. Un abbraccio grande da tutte le maestre dell'asilo nido e grazie alla maestra Elvira per questo bellissimo libro. Ciao!